tutti. Intendo ringraziare per prima la signora Maluccio Speciale, l'azienda Maluccio Speciale, per aver concesso questo balcone. Ringrazio voi presenti perché ci troviamo in un giorno infrasettimanale, c'è freddo, la gente va a lavorare, torna tardi dal lavoro e quindi ringrazio tutti i presenti per essere qui questa sera. Cari ciminnesi, buonasera. Vi parlo da questo balcone con profondo rammarico, con il rammarico di chi assiste ad uno spettacolo certamente poco edificante, una sorta di minestrone andato a male che contiene tutto il contrario di tutto e dove è stato messo ogni tipo di ingrediente. Se da un lato la nostra poca informazione è potuta risultare un comportamento inopportuno o sbagliato, non certo può essere considerata corretta la totale disinformazione di altri, che in nome del nobile principio della democrazia cosiddetta partecipata hanno costruito una gioiosa macchina da guerra che cammina verso mete che forse solo in pochi conoscono veramente. In buona fede o in malafede, fatto sta che su questa arrobbio ne ho sentite di tutti i colori. Si è parlato in tutte le salse di inquinamento, si sono paventati rischi per la salute pubblica, ho sentito parlare di rifiuti che bruceranno, di diossina, di camini che espelleranno fumi nocivi, di cumuli di immondizia e percolato nella nostra pianotta, di tumori e del probabile rischio di malattie di ogni genere. E cosa non meno grave, si sono subiti attacchi anche personali che ci hanno dipinto come degli scellerati, come soggetti la cui spregiudicatezza non ha limiti, guidati da interessi privati che vanno contro l'interesse e il bene della comunità. E tutto questo per avere fatto che cosa? Per avere dichiarato di pubblico interesse un progetto che non il Comune di Ciminna, bensì altri enti e organi superiori autorizzeranno. Enti pubblici superiori che rilasceranno le necessarie autorizzazioni solo dopo aver fatto una valutazione di merito circa l'inquinamento e l'impatto ambientale e sempre nel rispetto della legge e di tutta la normativa che regola la materia. Tanto per essere chiari, il Consiglio Comunale non ha concesso alcuna autorizzazione, non è stata approvata la costruzione di nessun impianto, questo deve essere chiaro. Il Consiglio Comunale si è limitato a fare un'analisi dei possibili vantaggi che la comunità può ottenere in termini di risparmio di spesa per i cittadini, in termini di abbattimento dei costi per la raccolta dei rifiuti, di una conseguenziale diminuzione delle tasse e dei tributi, di un aumento degli introiti tributari per il Comune da utilizzare per la nostra comunità, nonché di un vantaggio anche in termini occupazionali per tanti ciminnesi. Sapendo, infatti, di dover lasciare obbligatoriamente agli enti superiori preposti l'analisi tecnica e di merito per il rilascio di tutte le autorizzazioni necessarie per legge. Sono state queste considerazioni che non possono non guardare al bene della comunità, al suo sviluppo e alla crescita occupazionale della stessa. Considerazioni che in egual misura sono state fatte per l'impianto della Green Planet, che aveva già ottenuto tutte le autorizzazioni. Un impianto identico, infatti, proprio qua in Sicilia,
Esiste già a Castelbuono, il comune che viene sempre citato come esempio da seguire per quanto concerne la raccolta dei rifiuti e il rispetto dell'ambiente. Dall'ottobre scorso le accuse nei nostri confronti si sono moltiplicate senza limiti, frutto, a mio avviso, di una manipolazione della realtà e di una mistificazione senza precedenti. Siamo diventati quelli che non hanno a cuore Ciminna, quelli a cui non interessa il benessere dei ciminnesi, quelli che senza alcun rispetto per i cittadini inermi non hanno nemmeno valutato il rischio di gravi malattie. Ma poi, proprio io, voi che mi conoscete, voi che conoscete benissimo la mia storia personale, veramente potete pensare che io potrei acconsentire a qualcosa che fosse anche lontanamente portatrice di malattie gravi per i miei concittadini? Lo potete veramente pensare? Il risultato è che da quell'ottobre abbiamo assistito prima ad un pubblico comizio sul cui contenuto non intendo spendere nemmeno una parola per rispetto di me stesso e di chi mi sta ascoltando. Poi c'è stata l'assemblea pubblica in aula consiliare, poi ancora è stato costituito il comitato cosiddetto di salute pubblica, dove insieme a tanti che hanno in buona fede portato e rappresentato le legittime esigenze e posizioni personali, si sono aggiunte le ripicchie di qualcuno e le mancate aspirazioni di qualche altro. Tutto questo per gridare allo scandalo, per creare, a mio avviso, allarmismo infondato, diffondendo notizie false e tendenziose, come la bufala del 2% che il Comune dovrebbe pagare alla società o al progettista dell'impianto. Non ci sarà nessun esborso di denaro pubblico. Il Comune di Ciminna, in ogni caso, non dovrà uscire nemmeno un euro. Ma il tutto è andato avanti e nel frattempo la questione è mutata. Prima il problema era l'inquinamento, poi il problema principale è diventato quello dei rifiuti, poi ancora il vero problema sembrava quello dell'impatto ambientale. Nell'ultima seduta di Consiglio la questione ha assunto un'altra veste ancora. Il problema non è più l'inquinamento, non sono più i rifiuti, non è più nemmeno quasi l'impatto ambientale. A detta di qualcuno in Consiglio, la questione non è se inquina o non inquina l'impianto, ma è la tutela di una zona a vocazione agricola. Una zona, in ogni caso, non sottoposta a vincoli, dove, se vogliamo proprio parlare di impatto ambientale e distruzione del territorio, non ci sarebbe nemmeno bisogno di parlare di arrobbio, ma di ben altro e ben più risalente nel tempo. Eppure, su Facebook, al fine di pubblicizzare ancora l'assemblea cittadina, si è detto di voler evitare l'azione speculativa di procacciatori di affari, divora territori, che in maniera spietata antepongono interessi economici alla salute e alla tutela dell'ambiente. Sarei dunque anche io uno di questi? Sono anche io allora uno di questi soltanto per aver espresso il mio voto favorevole in una seduta di Consiglio? L'ho già detto nell'ultima seduta e lo ribadisco stasera: non permetto a nessuno di fare speculazioni politiche di basso profilo sul mio voto libero e cosciente. Non permetto a nessuno,
tantomeno a chi di Ciminna non è, di dare lezioni di morale e di salute pubblica al sottoscritto e ai consiglieri comunali, a tutti i consiglieri comunali, che ho sempre difeso senza esitazione e senza alcuna distinzione, perché non ci sono consiglieri di serie A e consiglieri di serie B, non ci sono nemmeno consiglieri scappati o consiglieri persi, non c'è nemmeno maggioranza o minoranza che tenga di fronte al rispetto del Consiglio Comunale in quanto istituzione. Il Consiglio Comunale è espressione della volontà popolare e sono certo che anche in questo caso rispetterà la volontà del popolo di Ciminna, lasciando anche perdere quanto ho dovuto subire personalmente in Consiglio e che voi non saprete, perché non lo dico nemmeno da questo balcone. Voglio ancora una volta rivendicare il ruolo istituzionale che ricopro e che io per primo mi sento di onorare nella forma e nella sostanza, con il pieno rispetto delle norme che regolano il funzionamento del Consiglio Comunale e delle quali nessuna e per nessuna ragione ho mai violato. In tanti anni ho cercato di non mescolare mai politica, amicizia e rapporti personali, agendo sempre in buona fede nel rispetto delle regole e soprattutto delle persone. C'è chi invece con incontri, telefonate e quant'altro ha incrinato i buoni rapporti personali e familiari, discutendo del nulla e, cosa ben più grave, incitando ad azioni legali probabilmente senza fondamento e insinuando interessi privati inesistenti con un risvolto tristemente diffamatorio. Io che ho sempre aspirato ad una pace sociale mai pienamente realizzata in questi anni, mi ritrovo oggi a combattere contro i mulini al vento, contro chi ha creato un campo di battaglia dove, in nome di chissà quali più nascoste aspirazioni, questa pace sociale da me auspicata non trova spazio. E allora l'appello che mi sento di fare ai giovani e meno giovani è quello di saper distinguere sempre la politica dall'amicizia, di distinguere sempre i rapporti politici dai rapporti personali e familiari, qualora questi non dovessero coincidere. E in questo caso cercare di preservare sempre questi ultimi, che sono quelli più importanti, perché la politica per sua natura muta e in ogni caso passa. I rapporti personali e familiari sono invece quelli veri e possono, anzi devono durare per sempre per il bene di tutti. Mi rivolgo ancora ai più giovani, ai quali dico che è certamente importante saper amministrare la cosa pubblica, ma vi dico pure che ancor prima di saper amministrare Ciminna occorre volere la pace e la serenità, che sono le basi per una comunità forte, unita e armoniosa. Una comunità che cresce e può progredire sempre di più. Ciascuno di noi e tutti insieme abbiamo il compito di costruire il futuro di Ciminna. E il futuro di Ciminna si costruisce rasserenando gli animi e non infuocandoli. La caccia alle streghe non serve a nessuno. Immaginiamola davvero una Ciminna forte, che sia libera da contrapposizioni preconcette. Ne potremo godere anche noi, ne godranno certamente le future generazioni. Vi ringrazio per la pazienza e l'attenzione dedicatemi e passo la parola al sindaco Vito Catalano.
Cittadino, buonasera. Il potere lo ora chi non ce l'ha, così diceva Giulio Andreotti. Frase che si addice perfettamente a Vito Barone, una persona che ancora oggi, a distanza di 3 anni e mezzo, non si è rassegnata per avere perduto le elezioni, e addirittura con uno scarto di 500 voti, e pertanto, non sopportando la sua posizione di minoranza politica, e nei riguardi continua a sbraitare dal balcone con un'arroganza tale da fare disgustare anche coloro che fino ad oggi sono stati con lui politicamente. Sono venuti a trovarmi dei ragazzi dopo il suo comizio che nemmeno conoscevo, dispiaciuti per quello che è stato detto nei miei riguardi, ma allo stesso tempo contenti per aver avuto l'opportunità di conoscere una persona tanto ineducata quanto scorretta che si era candidata a sindaco di Civita. Certamente, come si dice a Ciminna, uspeggiare vinne chi dubiava, ma buono. Sottoscritto si è candidato alla carica di sindaco esclusivamente per cercare di fare delle cose buone per il paese. Non ha sicuramente la sede del potere che si addice ai suoi avversari politici. Ho realizzato tantissime cose che non mi dilungo a citare, e in ultimo è stato approvato un progetto per un impianto di compostaggio che si sta realizzando e di cui voglio fare chiarezza sulle imprecisioni che ne sono venute fuori. L'impianto è stato autorizzato dalla Regione Sicilia dopo un procedimento che ha coinvolto tutti gli enti competenti al fine di valutare la compatibilità ambientale ed il rispetto delle normative vigenti per assicurare le protezioni dell'ambiente e della salute dei cittadini e dei lavoratori. Mi riferisco all'impianto che si sta costruendo. L'impianto è destinato al riciclaggio dei rifiuti organici e consente di non immartire e discarica i rifiuti stessi, riducendo quindi l'inquinamento e producendo materiale utile per l'agricoltura locale. Quello che si sta realizzando è quindi un progetto ecologico di sicura utilità per Civita. Consentirà all'amministrazione un consistente risparmio sui costi di smaltimento dei rifiuti in discarica, come già valutato dal nostro ufficio tecnico. Inoltre, grazie alla vicinanza del Comune di Ciminna, consente di organizzare in modo più efficace ed economico la raccolta differenziata dei rifiuti, permettendo al Comune di rispettare gli obblighi di legge, evitando di dover pagare le sanzioni per il inadempimento. Sanzioni che sono arrivate in questi giorni. Come detto, nell'ampliamento che sta nascendo nel territorio comunale di Ciminna trovano, nell'impianto che sta nascendo nel territorio comunale di Ciminna trovano applicazione le migliori tecnologie disponibili per la protezione dell'ambiente e della salute dei lavoratori. Ricordo inoltre che l'iniziativa proposta dalla Green Planet ha coinvolto diverse maestranze locali già in fase di costruzione e porterà maggiore beneficio all'economia locale una volta avviato l'impianto. Ora passo all'argomento Arrobbio, quello di cui sono nate tantissime discorsi. È stata approvata una delibera di pubblico interesse per un impianto di trattamento e smaltimento di rifiuti solidi urbani, un'opera che dovrebbe, il Consiglio nazionale d'obbligo, risolvere il problema che tanto affligge il Paese per il costo elevato dello smaltimento dei rifiuti, che oggi sono conferiti presso un sito che si trova a Seguliano, in provincia di Agrigento, oltre a Agrigento, non è da questo lato.
i relativi alti costi per il trasporto e con i disagi giornalieri anche per gli operatori. L'impianto di cui si è approvato soltanto la delibera di pubblica utilità di valenza sovracomunale, che per forza deve rispettare tutte le normative europee, deve essere anche approvato dalla Regione Sicilia, Assessorato Territorio e Ambiente e dall'ARPA, dopo una conferenza di servizi per l'acquisizione di parere nulla osta da parte di tante altri enti. Ma a parte le varie approvazioni, il progetto, per quello che mi risulta, è per un impianto ad alto livello. I rifiuti sono trattati dentro un fabbricato, non vengono bruciati come falsamente detto, ed esternamente al fabbricato non ci sarà nessun deposito né accumulo di rifiuti, sarà il tutto come in una fabbrica nella quale i lavori si svolgono all'interno, né ci saranno cattivatori di alcun genere. Per prima cosa è bene che i cittadini sappiano che non si tratta di una discarica, come è stato detto da alcuni, perché le discariche sono quelle dove i rifiuti vengono accumulati e rimangono per anni, tipo la discarica di Contrada Faggiano, per chi la conosce, è qua sotto il cimitero, per la quale la nostra amministrazione, a differenza di altre, si sta interessando per la messa in sicurezza. Il progetto a Robbio prevede invece la realizzazione di un impianto in cui i rifiuti non verranno assolutamente accumulati, ma immediatamente separati e trattati con un procedimento a freddo, quindi senza nessuna emissione in atmosfera né di ciminiere né di quant'altro possa nuocere alla salute dei cittadini e tantomeno alle aziende agricole e zootecniche circostanti. Addirittura, a tal proposito, in Val di Chiano, che si trova in Toscana, territorio agricolo dove è prevalentemente la coltivazione biologica dei prodotti, si è costituito un comitato a favore del progetto agrobico perché è ritenuto non inquinante e non dannoso per la salute e utile per la comunità. Là mi pare che ci sia un progetto in termovalorizzato e lo vogliono sostituire, i cittadini vogliono questo. Qualcuno di voi si chiederà allora perché Vito Barone ha detto tutte quelle cose facendo terrorismo politico, usando toni arroganti e facendo preoccupare tutta la cittadinanza. Ve lo dico io perché. Per iniziare un'infinita campagna elettorale che per le prossime elezioni comunali, che si svolgeranno tra circa un anno e mezzo, cercando di metterci contro la cittadinanza e non preoccupandosi minimamente delle paure e delle preoccupazioni create in molti cittadini. Si pensi pure che se questa amministrazione avesse detto di no a questo progetto, quel comizio ci sarebbe stato lo stesso, ma con parole diverse, accusando questa amministrazione e sottoscritto di avere fatto perdere un treno importante per lo sviluppo di questa comunità. Avrebbe detto, diceva, non l'avete accettato, non l'avete fatto, sono per tanti posti di lavoro, per tanti ciminesi, ed avere perso un'occasione importantissima per risolvere definitivamente il problema di vita cimini. Sarebbe stato al contrario importante criticare, non ci sono problemi. La verità è anche un'altra, e la storia ce lo insegna. Chi ha fatto approvare la zona industriale a Cimini? L'amministrazione Vito Catalano. Allora non è cosa buona e non deve funzionare. La villa comunale che è stata realizzata dall'amministrazione Ursonea, anche del contro di me. Allora non è una cosa buona e non deve funzionare, così è stato fatto nel tempo. Chi ha trovato la possibilità economica per la ristrutturazione del municipio qui di fronte? Questo era finanziato. L'amministrazione Vito Catalano, allora non è cosa buona, il finanziamento è stato annullato quando non ero io sindaco. Mi
Michelangelo Barone, che si oppose, era presidente del Consiglio. Come vedete lo stile non cambia, sempre lo stesso, tutto quello che non ha una certa paternità non è cosa buona e non va portato avanti. Ora mi rivolgo a chi da questo stesso balcone ha offeso la mia persona e la mia famiglia. Mi è stato detto con una certa arroganza che sono una persona senza russone alla faccia. Si è chiaramente insinuato che ho degli interessi personali, parlando di ditta di Carcefruzzo, perché gli elettori, alcuni, non lo so, dicono, ma l'hanno detto a lui o a qualche altro della sua compagna, ma viene a carre di mano quando c'è il tuo, riferendosi a me. Non mi sono mai permesso e non mi permetterò mai di offendere gli avversari politici in pubblica piazza, come è stato fatto nei miei riguardi, e non scenderò mai a questi livelli. Nel periodo in cui ho ricoperto la carica di sindaco non ho mai avuto vantaggi per la mia ditta e non solo non ho potuto giustamente partecipare agli appalti pubblici comunali, ma in tantissimi casi di emergenza ho messo a disposizione macchine e personale a titolo totalmente gratuito, altro che interessi personali. Comunque, lasciando stare tutte le menzogne fin qui dette sulla mia persona, non è tempo di campagna elettorale e dopo questa sera non risponderò più ad altre accuse sia nei miei confronti sia della mia amministrazione. Ora penso, come mai non si è mai parlato di una discarica a cielo aperto che esiste in Corrado Paggiano, proprio sotto il convento dei Cappuccini e vicino al paese dove i rifiuti continuano a evaporare da anni? In questa zona ci sono tanti uliveti, ma quella discarica non l'ha certo autorizzata Vito Catalano, pertanto non se ne parla. Il solo sottoscritto ha fatto redigere un progetto per la messa in sicurezza della stessa. Aspettiamo che lo approvi, che finanziano il lavoro. Perché non si è mai parlato della centrale elettrica che è stata installata in contrada Porrazzo? E non si sa se, perché io non sono un tecnico, non lo so dire, e quando inquina, e con un impatto ambientale terrificante, questo lo posso dire. Ma nemmeno quella l'ha autorizzata Vito Catalano. Non capisco perché questo Vito Barone, chi gli sta ora così vicino politicamente, ha tanto da criticare l'impianto della Carcefruzzo Cimini, dove da più di 30 anni hanno lavorato e lavorano onestamente decine di persone, anche suoi sostenitori politici, che al contrario sarebbero stati licenziati immediatamente. Comunque non mi dilungo più di tanto, perché avrei tantissime cose da dire, ma non è cosa mia parte. I ciminesi conoscono la moralità di ogni paesano e hanno saputo e sapranno sempre giudicare nel tempo. Ho fatto questa premessa esclusivamente per uno sfogo, ma torniamo al problema attuale, quello forse più interessante. Sottoscritto, quando ha avuto prospettato il progetto di Arrobio, ha capito che l'attuazione di tale impianto avrebbe risolto, come prima cosa, il problema del rifiuto a Cimino e avrebbe dato lavoro ai ciminesi sia per la costruzione dell'impianto sia per i posti di lavoro a tempo indeterminato che si sarebbero creati, oltre che avrebbe diminuito per i cittadini il costo della tassa di rifiuti. E ci sarebbe stato anche un valido introito di tasse per il comune. Ma ecco che è stato trovato falsamente un modo di screditare tutto quanto, facendo addirittura ammalare gravemente
le persone solo con la delibera di pubblico interesse approvata. È stato costituito un cosiddetto Comitato di Salute Pubblica, Pro-Ciminna, che è stato comunicato ufficialmente al Comune di Ciminna in data 8 2016, con allegato il nome delle persone che vi fanno parte. Comitato a cui dovrebbero cambiare il nome perché a quanto pare tale impianto non inquina più. Il problema è solo ora di impatto ambientale e paesaggistico. Ho notato che in questo comitato, oltre a molti dei miei avversari politici, anzi sono quasi tutti avversari politici, perché lo fanno per politica tutto quello che non fa parte anche uno dei soci del Mulino San Vito. Tante sono state e sono le persone che nel tempo sono venute e vengono da me a lamentarsi per il passaggio degli autotreni della via Giovanni XXIII. Automezzi che, a detta degli abitanti della zona, inquinano e fanno tremare le case al loro passaggio. Ne sa qualcosa anche l'allora vice sindaco Saverio La Paglia e l'allora assessore Vincenzo Comparato. Ma il sottoscritto, trattandosi di un'attività dove lavorano anche tante persone, ha sempre cercato di minimizzare il problema per salvaguardare dei posti di lavoro. E non solo di quello che dice che non comprerà più il strumento alla piadotta di vivere perché è inquinato. Io ho aiutato sempre le persone che vogliono lavorare. Comunque non mi voglio dilungare, infatti ci sarebbero tantissime altre cose su quello che è stato creato in negativo in questi giorni. Un allarmismo illegale e inopportuno. È preso atto anche di tutto questo. È considerato altresì che il sottoscritto nella qualità di sindaco rappresenta il responsabile della pubblica sicurezza per il nostro comune, onde evitare malintesi, cattiva valutazione e reazioni inopportune da parte dei cittadini che sono stati volutamente mal informati. Si impegna già da domani mattina a presentare richiesta di convocazione urgente di un consiglio comunale per chiedere a tutti i consiglieri di revocare la delibera numero 36 dell'ottobre 2015, togliendo anche la possibilità a qualcuno a cui, detto alla ciminnese, è stata data la corda come un orologio antico di continuare a promuovere atti inadeguati e inopportuni per sobellare la cittadinanza. Questo qualcuno forse non ha capito che lo stanno usando proprio coloro i quali lo hanno sempre contrastato, criticato e maltrattato. Ma forse non se ne accorge. Un'ultima cosa lo voglio ribadire. Credo fermamente in questo progetto, ma visto che il popolo sovrano, dietro false insinuazioni da parte di alcuni avversari politici, è stato così falsamente informato e teme la propria salute e per il danno all'ambiente, ho preso la decisione, come dicevo prima, di chiedere al Consiglio Comunale di revocare la delibera tanto criticata ingiustamente. Ciminna quindi non avrà più, a causa di tutte queste false insinuazioni, questa opportunità che merita e non si creeranno più quei posti di lavoro per i nostri giovani che saranno costretti ancora una volta ad andare fuori in cerca di un futuro migliore. Concludo questo mio intervento dicendo che io sono il sindaco di tutti i ciminnesi, da voi sono stato eletto e a voi devo rendere conto. Quindi, ritornando all'argomento al Robbio, pur rimanendo convinto della validità di questo progetto, voglio placare gli animi di tutti voi ed evitare ulteriori preoccupazioni, sentendo il dovere, come primo cittadino, di garantire l'unità e la serenità di tutto il popolo di Ciminna. Per cui, come ho già detto prima, proporrò al Consiglio
comunale di giocare alla libera tanto discusso in questa. Grazie.